5, 4, 3, 2, 1, destra per sinistra 4 piena, 100, destra 4, attenzione destra 3, attenzione destra 3 ponte, 50, sinistra 4 lunga non tagliare, 50, destra, 50, sinistra in destra per sinistra per sinistra 4, 100, sinistra 4 lunga, 4 lunga in destra 3 su ponte, attenzione 50, sinistra 4 su, dosso pieno, 200, ai cartelli attenzione destra 3, destra 3, 50, 50, sinistra piena, 50, sinistra 4, 100, destra 50, sinistra 3, sinistra 3, 100, bravo, destra per destra 4 all'albero, destra 4, 100, sinistra 4, 50, 50, bravo, sinistra 4, 50, sinistra 4, non tagliare, per sinistra 4, 50, sinistra 4 in destra 3 su ponte, ok, stretto, stretto, 5, sinistra 4, 50, destra per sinistra 4, 50, bravo, sinistra 4 lunga per destra, per destra 4, attenzione al ponte di 23, taglia, c'è una macchina, 23, taglia, per sinistra 4, 50, destra piena, 50, sinistra 4, 50, sinistra 4, 50, dosso, stai sinistro, dosso, stai sinistro, 500, a vista, condossi, condossi, attenzione al ponte di 3, attenzione al ponte di 23, taglia, c'è una macchina, c'è una macchina, punto con il companto di 23, taglia, in fondo, sinistra 4, e ramiotti, quello davanti, ok, ok, sinistra 4 qui, 50, sinistra 4, 200, sinistra 4, 200, sinistra 4, per destra 3, sinistra 4 per destra 3 100 bravo 100 destra per sinistra ce ne siamo destra per sinistra 150 destra in sinistra 4 spingi spingi destra in sinistra 4 spingo per destra 4 in sinistra 4 due tempi 100 sinistra 4 50 sinistra 4 50 condosso per sinistra 3 200 200 destra 4 in sinistra 4 50 non ho più le note vai per vista 15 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 16